Alla 71esima mostra del cinema di Venezia, la Regione Veneto si fa alquanto notare. All'interno dell'Hotel Excelsior, uno spazio raddoppiato rispetto al passato permette di intensificare gli incontri con delegazioni ospiti, promuovendo il nostro territorio come set ideale per il cinema e altri eventi. Quest'anno poi la Regione Veneto è presente anche con un'importante coproduzione. Parliamo di Fango e Gloria, il film che ha aperto con successo le celebrazioni per il centenario della Prima Guerra Mondiale. E poi c'è Art Vision, che alza il sipario sul variegato panorama della videoarte. Art Vision nasce da un progetto europeo legato all'IPA, un progetto che si chiama IPA Adriatico, che quindi ha la finalità di mettere in rete i diversi paesi che si affacciano sul Mediterraneo attorno ad un progetto comune. In questo caso quindi Art Vision ha voluto e ha cercato di mettere in rete delle eccellenze legate all'arte contemporanea giovanile e allo strumento per metterle in conoscenza e per divulgarle, che è il documentario. E in questa avventura la Regione Veneto ha voluto accanto a sé l'Accademia di Belle Arti. Tra i 26 istituti italiani, quello di Venezia è il primo a partecipare come partner all'interno di un progetto europeo. Preciso tra l'altro che l'Accademia ha ben 340 ragazzi che fanno videoarte, e assieme in questa occasione abbiamo avuto modo anche di attrezzare meglio l'Accademia con dei contributi che provengono anche da questo progetto, e quindi la collaborazione è totale. Per la prima volta, credo sia nella storia delle accademie, che un'accademia partecipa in collaborazione con altri a una produzione che ci dà la possibilità di sviluppare ulteriormente quelle che sono le risorse dell'accademia stessa. L'importanza dei finanziamenti europei va al di là dell'aspetto puramente economico, aiuta a mettere in rete, comunicare e confrontare le esperienze di paesi diversi. In ogni caso, dal punto di vista della promozione, l'appeal del Veneto è in netta ascesa, specie tra i giovani artisti. Diciamo che la produzione che anche il Veneto ha espresso in questi anni è sempre crescente, di grossa qualità, espressioni anche di giovani talenti sia come scrittura che come poi produzione e regia, quindi credo che sia estremamente positivo il bilancio a tutt'oggi sulla situazione dei giovani nei cinema. Una grande guerra così non l'avevamo mai vista. Grazie ad un procedimento inedito e laborioso, le immagini in bianco e nero hanno ritrovato i colori della realtà. È questa la sorprendente innovazione di Fango e Gloria, il docufilm che Leonardo Tiberi ha ideato mettendo insieme fotogrammi d'epoca dell'Archivio Luce e riprese attuali, cucite intorno alla storia di un giovane soldato, il milite ignoto. Le immagini vengono restituite a una vita nuova, ma io direi alla vita che avrebbero potuto avere fino dall'inizio se quei coraggiosi operatori che stavano sulle montagne, nelle trincee, avessero avuto delle macchine come queste vostre di oggi. Noi per far entrare la trama del film, il girato del film nelle immagini, abbiamo usato una serie di tecniche che ormai abbiamo a disposizione, come restauro digitale delle immagini, la stabilizzazione e la colorizzazione. Non è una scelta che va in controcorrente. Noi riteniamo che il regista di quei filmati allora, se avesse potuto, avrebbe girato esattamente come noi li stiamo proponendo oggi. Oltretutto la pasta del colore è la pasta delle prime bicromie del Novecento, quindi nell'occhio di certi spettatori c'era già il gusto di queste immagini. Fango e Gloria è stato accolto da lunghi applausi al Teatro Goldoni di Venezia. Alla proiezione ha assistito anche il ministro della Difesa Roberta Pinotti, che ha apprezzato soprattutto il tono poco rituale ed empatico, l'ideale per rivolgersi ai giovani. Però una produzione come questa, che attraverso le immagini arriva direttamente
spiega, può diventare uno strumento fondamentale per far sì che la memoria non rimanga rituale, ma diventi invece emozioni vissute e quindi possibile progettualità per il futuro. Per questo ringrazio la disponibilità del Veneto e per questo noi vorremmo il 4 novembre, che è la giornata delle forze armate, far sì che nelle scuole si racconti della Grande Guerra. La presentazione di Fango e Gloria ha aperto ufficialmente il centenario della Prima Guerra Mondiale, un anniversario che significa molto per la nostra regione. È una bella giornata, abbiamo scelto un modo, crediamo, utile per cominciare, cioè un evento importante, un film importante e quindi anche i valori di questa grande guerra di ieri, ma soprattutto del domani, facciano da lancio di questa nostra bellissima iniziativa, questi nostri 4 anni di eventi e di momenti finalizzati al futuro. Ecco, questo ci preme dire, noi faremo grandi eventi, tanti eventi nel territorio, recuperi di siti, recuperi di iniziative, ma la nostra voglia è di futuro. Che il passato sia di insegnamento, che le modifiche del territorio siano in qualche modo delle belle presenze anche per la nostra offerta turistica, ma che il Veneto da questo giorno, da questa grande occasione, lanci se stesso nel mondo per il nostro futuro, perché abbiamo valori da dare e bellezze da mostrare. E proprio in Veneto sono stati girati gli esterni, in particolare nel Veronese, tra Villafranca, il Montebaldo, Forte Rivoli e Verona città. Devo dire che abbiamo avuto tra l'altro un sostegno anche materiale da parte dei sindaci che non ci aspettavamo. Abbiamo costruito un'intera trincea praticamente soltanto con il volontariato, quindi credo che siamo veramente entusiasti di quello che abbiamo trovato qui in Veneto.